seguiamo la virtù se bramiamo la vera allegrezza seguiamo dunque la virtù se bramiamo la vera allegrezza componiamo bene la nostra vita e non ci mancherà mai una soda stabile giocondità che le avversità del secolo non ci potranno mai né togliere né sminuire purghiamo bene la nostra coscienza e con questo buon testimonio non solo vivremo giorni tranquilli pacifici lieti ma sullo stesso passo terribile della morte in cui l'allegria vana del mondo si cangia e nel lutto spaventoso non avendo noi che temere si confermerà la nostra sicurezza e il nostro gaudio si raddoppierà e ai brevi anni felici che nel timor del signore avremo passati qui in terra si aggiungeranno secoli eterni di compiuta retizia nel gaudio stesso di dio